Ennesimo femminicidio Io mi vergogno Mi scuso a nome di tutto il genere maschile Anche perché questi esseri chiamati uomini Sono una piccola percentuale Chi usa la violenza contro una donna Non è un vero uomo E il primo che se uno più grosso di lui Gli mette paura al semaforo Si caca sotto Scusa, scusa, non lo faccio più Non mi picchiare Ora vado a casa e per sfogarmi Picchio mia moglie Basta Bisogna fare qualcosa Noi di Grilletto Facile abbiamo pensato a due soluzioni A noi che siamo un po' più estremisti Ci piace questa soluzione Facciamo un bel tatuaggio sulla fronte di un uomo A forma di testicolo Che in passato ha usato violenza contro una donna Almeno la prossima che incontra Lo vede subito che c'ha un coglione davanti Qualcuno obietterà dicendo Non si può obbligare nessuno a farsi un tatuaggio Ma come? I vaccini sì, il tatuaggio no? Sempre punture sono Allora abbiamo pensato a una seconda soluzione meno estrema In questa epoca tecnologica che esiste un'app per ogni cazzata Facciamo un'app per solo donne Dove le donne possono valutare come si sono comportate gli ex con loro Così se un uomo non vuole fare sesso solo con se stesso Difficilmente si comporterà male con una donna Il trip advisor femminile Chiamiamolo pip advisor E poi un appello alle donne che almeno una volta hanno detto Solo una volta mi ha picchiata Ma lui mi ama Cambierà Al primo segnale Scappate Perché ricordate che un uomo che vi ama Non vi farebbe mai del male Il papo al un giro è stato pierto e non dovrebelli Non vedete Che am egilzie a te